Eccoci insieme a sto racconto via stella, è l'ora di yoga, è l'ora. E l'ora impara. Perché è l'ora di? Isabia Antoni. Allora viviamo insieme. Salve a tutti, ringraziabile se con noi in via stella, sono contento di ritrovarvi come tutte le sere per giocare ai Sapientoni. Due squadre con noi come sempre, la squadra Armonia, Puletti Sciaccamana, Vivian, Christophe e Stéphane, salute. E Christophe Armonia di una squadra di cantatori, di cantatori famosi. In uso gabuggio. Famosi cantatori. Scaviati, no? Si conosce il gruppo Armonia. Cantiamo soprattutto in Adinco, in Artinesi, voilà. Cantiamo insieme poi 6 o 7 anni. A quantunque, Voilà, e un bel po'. Che genere? Facciamo soprattutto canzoni corsi, ma proviamo arrivare un po' di portare qualcosa di folk, di blues, di ciò che ci piace a noi. Voilà. Andate pure a stare attenti, il gruppo Armonia e te la gioca contro una squadra di cortinesi stasera. I commercianti di Corti Ancou, Marie-Laurence, Marie e Jean-Pierre, salute. Salute a tutti. E c'est pas les soldes ce soir, on ne parliamo mica. Jean-Pierre, due parole. Allora, ripresentiamo la soci di commercianti e di artigiani di Corti. Lavoriamo per lo sviluppo economico della nostra città, tra pareti e animazioni come o Garnawa, Nadal in Corti o Compra di Notte con l'aiuto di ASSI e di Ameria. Ecco, vi abbiamo commercio in Corti? È difficile, ma lavoriamo voilà, con tutti i nostri amici, i nostri commercianti. Ma stasera un travaglietto mica, giughetti e basta. Voilà. Ma un pouvons mica giocare senza me Sapientone a me. Mesdames, messieurs, innovation pour Patrizia Gatacega, salute. Salute a tutti, buonasera. Che lavoro, ma tutto va bene? Vabbè, sta da sente. Allora giochiamo e cominciamo ancora a raffica. E ti la prova di pigliare 20 punti a ogni risposta. Risposte buone, ben intesa. Ci le rispondi il più presto possibile. Cominciamo ancora questa prima domanda. In Bastia, a chiamano a Magagna. Ma come la chiamiamo in Aiaccio? Uvlaghini. A Vlachina, risposta 1. Allora, a Vlachina, Udaroku, a Magagna, tutte queste parole hanno un senso più o meno forte secondo i rugioni di noi, perché chi a Magagna sappiamo che lei è universale. Piangiroiante e tutto questo, ma a Magagna di noi e se è magagnato, un animale che gli è magagnato, gli è una biaga, dunque vale di che può essere qualcosa di abbastanza duro, abbastanza forte e violente a Magagna. Allora, 20 punti. Un'altra domanda. Che città di Israele è conosciuta per essere una città santa e per tre grandi religioni? Parliamo di Gerusalemme. Ancora. Risposta 1. Gerusalemme, tre volte santa. Di betu di sicuro a un muro i lamenti, che i giudei andavano a lamentarsi di un muro l'anziano tempio e poi di noi, di betu all'esilio e bobolo, c'è di noi usan sepolcro a Domba e Cristo e poi c'è di noi a spianata e moschee e particolarmente a famosa moschea all'Aqsa, dove è visitata da tanti turisti. Un'altra domanda. Con chi si mangiano i briglioli, i granadioli di Varina Castagnina? Ulate, Gabri. Ulate. Mais il faut faire attention, oui. Risposta 1. E a Nureggio ulate i Gabra più particolarmente.
Un paio di parole, A casa mia era gulate fresco solo. Ah bon? Yeah. Un'altra domanda. Chi stilista francese ha rimesso a moda marinara e creato vestiti firmati in dei menti per Madonna, Yvette Horner e tra altri? Sì. Allora, qual è capitato i commercianti di corti? Siete voi? Jean-Paul Gaultier. Jean-Paul Gaultier, risposta buona. Facile questo, Jean-Paul Gaultier, la famosa marinara. Qual è che ha detto che sono facili le questioni? Edu. D'accordo, allora. Chi mese è associato in Corsica a vesta di lingua corsa? Aprile. Aprile. A 2 mois après, diero mese di giugno. A vesta di lingua. Mese scorso in Bastia. No, no. No, bon, awa dieber chi sa da stende non ta tutto l'anno, ma dieber chi assinava un mese di giugno e quest'anno di nu ci sono animazione dappertutto, un gida, ecco, da zidelli, da maio, spettacoli, eccetera. Allora, avete 20 punti con tu per armonia. Vabbè. E di diabete, non vedo fare di diabete. E remise de 60% per i commercianti, 60 punti. Bravi, bravi. Allez, giughiamo a Variavia. Allora, e una giuga a Variavia. Rispondete una presa all'altra. Una domanda e 3 possibilità di rispondere. E ora cominciamo con il gruppo Armonia. Come sono chiamati gli abitanti di un paese di un urbaccio di Ventiseri? Tra i vintiseraci, i vintiserinchi o i vinzaresi. Tiserac, pas mettre Jarad ou Mario. Tiserac. Je prends la troisième. Eh? Non, l'ultimo no. Il secondo o prima. Vintiseraci, Vintiserinchi o Vinzaresi? Tiserac, pas me. Bon, come vediamo? Dici che tu vuoi. 26 rinchi. Allez. Non, voilà. I 26 rinchi. Allora, c'è stato un dibattito. E moriti i 3 proposti. Vintiseraci, Vintiserinchi, Vinzaresi. E Ci vuole ascoltare Stéphane, dire ai Vinzaresi. Vinzaresi. C'est pas je suis le plus petit, m'écoute pas. Voilà, può s'imposer. Tocca a noi. Che animale è un ruc català? Un simbolo di un regione di Catalogna. Tra Una lumaca, un sumere o un toro. le ruc català. Non? Allez, Toi, tu dis quoi? Toi, tu dis quoi? un sumere. Oh putain, j'ai dit vous soumez. Non, c'est pas besoin de peser. Dis un sumere. Soumere. Portanto non ce n'è mica sumere questa sera. E la risposta è buona. E no, ci ne mica sono tutti in Catalogna. Oui, ci sono dei... Come a Ci sono Perpignan. Ruc català. E ieri è un sumerone chi può pisare. Un sumere che può pisare sino a 500 kg, dunque un sumere forzagudo che è stato assai esportato per via che era una bestia insomma che travagliava assai, e dunque aveva di prodotto assai perché qui ce n'è più poco. Come da noi, d'altronde, i sumeri sono stati esportati in Sardegna per essere mangiati. Dunque, ce n'è più poco in Corsica di noi. Salviamo il sumere gorso. Vivian, Christophe, Stéphane, avete regalato 20 punti, ma ci vuole fare in sorta che un PS nemico o largo, ci vuole rispondere. Allora. Di che paese è originaria la famosa militante di diritti dell'uomo Aung San Suu Kyi, imprigionata tra il 1990 e il 2010? Allora, tra a Malesia, a Corea del Nord o a Birmania? Je crois que c'est la Birmanie. Aung San Suu Kyi, de quel pays? Malaisie, Corée du Nord, Birmanie. Allez, Je crois. a Birmania. La Birmania. Risposta buona. Qui sono stati? Dunque, Applaudissez les enfants parce qu'on va pas répondre souvent. donna eccezionale che è stata giusto appunto che s'opponeva al regime in piazza, è stata messa in residenza sorvegliata in casa Zoia per 10 anni e in 1991 ha ricevuto il premio Nobel Louis Abage
In 2015 si è presentato a Guso Bertido, ma la Costituzione non gli permette mica di essere eletto, so Bertido ha vinto e dunque è stata ministra di affari stranieri, mi pare. L'ultima domanda di Savariavia. Qual è che regalò ai coloni grechi i precodi di Paomia? I precodi, che sono les packages, on peut dire ça comme ça? I precodi di Paomia. Tra a Repubblica di Genova, a Gorona di Francia o Pasquale Baoli. Gorona di Francia, la Repubblica di Genova. Non. Pasquale. C'est quoi le premier? Alors, qui a offert aux colons grecs les terres ou les packages de Paomia? C'est logique. Moi, je dirais ça. Au grec. Au grec. Gênes, la France ou Pascal Paoli? Le passage au grec, c'est Genoa. Je Repubblica di Genova. Tu dirais Gênes. On répond. Mais bon, Allora, chi mi dite? La nostra risposta è a Repubblica di Genova. C'è stata assai riflessione, eh? E la risposta è questa qui, è buona. Bravo. Genoa, risposta buona. Allora, bon, avete sempre 20 punti con tu, eh? Change pas une équipe qui gagne. Ma va, siete in testa con 120 punti, bravi commercianti. Ça va pas durer. E stasera l'avete visto in deu pubblico stasera, assai giovani, perché riceviamo stasera a scuola primaria di Pietralba. Salut, bonjour, merci d'être là. Allez, state con noi, continuiamo ancora a trappola. Ecco a trappola, quando i laudatori sono in vacanze, domandiamo alle squadre di preparare una domanda e poi arrêti di far cascare l'altra squadra in questa famosa trappola. Attenti che potete pigliare 40 punti o 20 punti. Bon. Allora, per conto nostro, non la cominciamo con voi. No, se li rispondono bene pigliano i 40 punti, ma se li si sbagliano pigliate voi i 20 punti. On va voir s'il y a du fair play ou pas. La réponse, Allez. c'est oui. Oui. Musica. Parliamo di musica e con tu appena di storia, eh? E Appena. Allora, vi domandano chi età aveva Mozart quando l'ha composto la sua prima opera? 8 ans. C'est 8 ans. 5 ans, 8 ans, c'est 8 ans. Le premier truc. Quel âge avait Mozart lorsqu'il a écrit sa première œuvre? Moi, je crois que c'est 8 ans. Putain. 5 ans, il jouait. 5 ans, il 8 ans, jouait. c'est bon, il Et jouait 8 à ans, 8 ans. il a composé. c'est ce qui me on venait répond, aussi. 8 ans. rispondiamo 8 anni. Allez. Vas-y. 8 ans. 8 anni. 7 ans. Dice un no. 7 ans. No. no. 5 anni. No. No, ma hai confusato. 11 anni, 11 anni. Era in Alors, à 8 ans, il jouait. 1767. Di chissà qui, eh? Yeah. Apollo und Jacintus. Ah oui. Oui. L'allemand et moi, ça fait 10. Si vous tête, il rigole à Bibi Tibouti. E quanto? Io regalo. Ma tocca a voi, va. C'est un geste commercial. C'est pour les remises ce soir. Et prends-toi celui-là, le geste commercial. Allora, bon, andremo in corti, sono cortinesi. Stéphanie de Monaco. Albert. Fanny de Corté. Corti e New York. Ah. Beh, hanno un punto in comune. Gli attua e statue, ma qual è su punto in comune? Gli attua e statue, tra Corti e New York. Un point commun entre Corte et New York lié à des statues. Mais lequel? Donc on est mica Stéphanie de Monaco. Hein. No, non è mica ella. Penso mica. No. Non è mica Bruce Willis. Une statue ou un statut? Statueux. Non, ça. Elle vient de statue parce que Non, l'a été mica. à New York. E t'anaso statua in piazza. Voilà, une réponse capillotractée. Quand Non, on parle dire, de cheveux, hein. no, a rispostavo una dire Bartholdi. Bartholdi. E per chi? Bartholdi perché Bartholdi ha fatto la Statua di Libertà in New York e la Statua di Duc de Padoue in Corti. D'accord. Ecco, è così che si impara tutte le sere, con cui sapientoni. Ma quanto che avete 40 punti. Yeah. Bravi, allez, c'est le retour. 140 siete sempre in testa. Ma, e cose possono scambiare a parte di là.
e di un nostro sciapacapo. Allora, un sciapacapo. Ci vuole stasera trovare una personalità. Il primo indizio, Patrizia. Allora, sono sempre stato un uomo radicale e liato assai alla famiglia. D'altronde è questa a base di azione politica. La famiglia. Non, Sambucuccio. Non. Un homme radical, très attaché à la famille. C'est la base de son action politique, Il a d'ailleurs. coupé la tête à sa femme, c'est pas lui. Il a fait couper la tête à sa Cerchiamo una personalità. Jean Lassalle, il est quand même. T'as un'idea o no? Se t'hai un'idea, femme. Non, je sais pas. potete dire la vostra proposta, no? On è mica Vivien. Allora, un altro mica indizio io. per 50 punti. Come a parecchi corsi, mi piace la politica. Sono stato un maire di Calvi, ma mi ha vinto alle elezioni senatoriali un giovane di Benacu. C'est un truc. Il aime la politique comme beaucoup de Corses, il a été maire de Calvi. Par contre, il a été battu comme sénateur par un jeune de Venaco. Le jeune de Venaco, c'est déjà Lo so, tu Il y a longtemps, j'ai Tu prigione. Giochiamo per 50 punti. Parce No, que non è mica esso. Il cui stesso. Manca un'idea? on essaye. Pasquini, on essaye. Provate, allez. Vas-y, vas-y, ça donne. Pasquini. Come? Pasquini. Pasquini. No, non è Michael. Un altro indizio per 40 punti. Allora, all'epoca piacevano le famiglie. Per elle ha messo un ballo un'epoca in misure come a Gerta Bea Famiglia e ha generalizzato l'allocazione familiare. Voilà, il a fait de la politique. A fatto la politica. Il a été ministre. A un bello livello. Qui c'est qui a été ministre? Non. Il a mis en place une série de mesures comme la carte famille nombreuse. Il était pas maire de Il a Calvi. généralisé les allocations familiales. Il était dans l'action. Il était maire d'Ajaccio. No, Nimo. Allez, l'ultimo indizio per 30 punti. Tutti gli anni in Calvi migliaia di turisti spasseggiano un'anta galata che porta un nome e spesso si sciacquano un vino grigio che porta di nuovo Wilson. come nome. Boulevard Wilson. Guarda, conoscete mica Calvi? Allora, tutti gli anni in Calvi, migliaia di turisti spasseggiano un'altra galata che porta un nome e c'è di nuovo un vino che si chiama come me Colombi. in Calvi. Non conoscete mica Oh, Calvi? Guido sì, un po'. Ci piace per quantunque. Ma La galata che porta suo nome. Non, on l'a été mica. no. Orsini. Orsini. Sur le fil, c'est pas la bonne. Qual era sto politico? Ci ha trovato la galata Adolphe Landry. Adolphe Landry. Nato in 1874 in Ajaccio, è stato maire Calvi, deputato, senatore e si è fattuato da Paul Giacobbi nel 1939 e è stato un ministro influente tra i due guerre, dunque Calvi gli rende omaggio. Avete 60 punti quantunque, ma i nostri sapientoni stasera, i commercianti di corti, en cours 160 punti, bravi! Ma tout le monde a gagné, rigali. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario FNAC Ajaccio. L'altri sono da Lica, coi prodotti nostrali di Gorsiga Gastronomia. Basterà per stasera. Allez, bon, armonia da qui a poco un'altra scena. Poi i commercianti di corti, i nostri sapientoni di stasera, tutti i giorni. Allez, vi ringrazio la mia sapientona, a me, Patrizia. Grazie Laurent, buonasera a tutti. Venite giù con noi, sapientoni.tv. Da qui una stundetta l'informazione non t'avvia, stella e noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao!